Spoiler DJ Tra i film in programmazione in questo periodo, Asgan Away vi segnala After Earth Su questo pianeta tutto si è evoluto per uccidere gli umani In un futuro lontano la gente viene ammazzata dagli scarafaggi giganti Ma un cantante famoso è suo figlio, che vuole essere famoso come lui Ma dopo cinque film non c'è ancora riuscito, ammazzano gli scarafaggi giganti e salvano la pelle Ma solo dopo aver dormito nei boschi Alla fine il figlio diventa un bravo ragazzo, ma non famoso come il padre Una notte da Leoni 3 Non posso credere che mio padre sia morto Mi vengono in mente tante persone che avrei preferito morissero prima Tipo mia madre Un altro della nota con Briccola di De Bosciati si sposa E nonostante gli altri due film, gli amici si rifanno come le bestie E combinano una riga di minchiate, che però non si ricordano Alla fine si risolve tutto, ma quelli che si devono ancora sposare sono finiti E quindi è finita anche la serie Ok, a posto Avatar Qui c'è una popolazione indigena I navi sono molto difficili da uccidere È per questo che siamo qui Perché questo sassolino grigio si vende a 20 milioni al chilo La trama è la stessa di Balla con i lupi Ma con la gente blu e le astronavi Il protagonista entra nella macchina per l'attacca e diventa un puffo di 3 metri Dopo un po' diventa il più figo di Pufflandia Perché ha un uccello più grande degli altri Alla fine però muore Ma una seduta spiritica lo trasforma in puffo per sempre Così può accoppiarsi con la figlia del grande Puffo Di cui è innamorato Anche se, sfortunatamente, da quelle parti si ciula coi capelli The Millionaire Jamal deve rispondere alla domanda finale per vincere 20 milioni Come ha fatto ad arrivare fino a qui? Un tizio povero va da Jerry Scotti indiano E vince un sacco di soldi Poi va in stazione e balla Transformers 3 Ci avete mentito Avete commesso un grosso sbaglio Un tir e un'ambulanza fanno un giro sulla luna E trovano un'autopompa dei pompieri che conoscevano ai tempi delle medie L'autopompa però è amica degli aerei che vogliono incasinare tutto Facendo un trasloco spaziale Alla fine uno col maggiolone tuning salva il mondo per fare colpo sulla sua ex Ed è tutto per Spoiler DJ Chesandim Time to go Time to go That's it I think it's time to make the floor burn